E vai Mario! E vai Super Mario! Ed è gol! Ha segnato Balotelli! Ha segnato Balotelli! Balotelli ha segnato! Balotelli ha segnato! Forza Italia! Forza Italia! Prima aveva segnato l'Italia! Forza Italia! Forza Italia! Mi mancava però... Non mi interessa la campagna elettorale! Mi mancava! Mi mancava l'esultanza! Devo dire dai ha trattato... E andiamo Super Mario! E andiamo! Forza Italia! Perché l'Italia è anche questo! Imparate signori!